che cosa significa la libertà. Cari amici, qua si parla di questione della conoscenza. Buongiorno amici di Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo, cari amici. Oggi siamo di nuovo qua per parlare sempre delle parole della conoscenza, per dare la vita a coloro che vogliono avere la vita. Oggi parliamo di un'altra parola, la parola che scriviamo qua, credere. La parola credere. Allora, questa parola credere che cosa significa? Cari amici, noi di solito per spiegare una parola, prima di tutto diamo la definizione completa a questa parola. La parola credere significa dare il cuore, dare il cuore. Allora, noi di solito per trovare la definizione vediamo sempre dentro la parola, noi non usiamo il dizionario. La parola credere significa dare il cuore, ora possiamo dimostrare. Allora, dentro la parola credere abbiamo questa parola che cosa significa? Significa il cuore, è un'abbreviazione, qua è la sigla della parola cuore, perché abbiamo C, hanno nascosto i vocali e poi abbiamo re, significa cuore, abbiamo visto. Allora, significa cuore. E poi abbiamo la parola dere. Dere, qua, nel nostro principio, le E, le I, le A, i vocali, tutti sono uguali. Allora, dere qua significa dare. Per questo abbiamo trovato la parola credere significa dare il cuore, cari amici. Allora, continuiamo sempre le parole della conoscenza. Abbiamo l'altra parola che noi diciamo, la parola libertà. Libertà. Che cosa significa la libertà, cari amici? Qua mettiamo un po' i puntini sulle I. La libertà che noi vediamo, tanti amici saranno scioccati, alcune persone saranno scioccate di sentire che la libertà qua sulla terra non esiste. La libertà nella terra non esiste. Fisicamente la libertà non c'è, perché tante persone pensano che no, per essere libero significa essere fuori dal carcere. Ma non è vero, ci sono tante persone che non sono nel carcere ma non hanno la libertà. La libertà qua sulla terra non esiste. Alcuni pensano che no, la libertà è dire tutto quello che tu vuoi dire, tu sei libero. Non è quella la libertà. La libertà non è andare dove tu vuoi, non è questa la libertà. La libertà non significa scegliere il cibo che tu vuoi mangiare per dire di essere libero, non è questa la libertà. La libertà è un'altra cosa che oggi scopriremo noi tutti insieme. Che cosa significa la libertà? Cari amici, qua sulla terra la libertà non esiste. Perché la libertà, quando si parla della libertà, il mondo non conosce la libertà. La libertà non è qualche cosa di materiale, no, la libertà non è materiale, la libertà non è una cosa fisica, no, ma la libertà è qualche cosa spirituale che il mondo manca la libertà non c'è, cari amici. Allora, la parola libertà che cosa significa? Possiamo dare prima la definizione della parola libertà. Allora, la libertà qua significa l'anima e la luce della vita del Padre, della vita del Padre. Abbiamo visto la parola libertà che noi vediamo, che tutti vogliono la libertà significa
l'anima è la luce della vita del Padre. Per essere libero significa devi avere questa luce del Padre dentro di te. Se tu non hai questa luce del Padre dentro di te, significa che tu non sei libero. Bisogna avere questa luce del Padre. Allora questa è la parola libertà che noi vediamo. Possiamo anche analizzare come noi siamo arrivati a trovare questa definizione della libertà. Sempre dentro la parola abbiamo qua li. Allora, quando si scrive li, secondo la nostra formula, abbiamo detto no, tutti i vocali sono uguali. Che cosa significa? Significa che al posto di li possiamo dire che li è uguale a la. Ok? Allora, la che cosa è? La è un articolo definito. Allora, il ruolo di un articolo definito che cosa è? Il ruolo di un articolo definito è per dare la luce. Significa che io vado a definire questa situazione, significa che io vado a chiarire, a dare la spiegazione, a dare la luce a questa situazione. Per questo abbiamo detto no, la è un articolo definito, l'articolo definito indica la luce, la significa la luce. Ok, e poi abbiamo B è uguale anche a ba. Secondo la formula che noi usiamo, tutti i vocali sono uguali, B significa ba. In questo senso ba, allora qua è un aggettivo che indica la pluralità. La pluralità di che cosa? La pluralità della luce, perché sono accompagnati con luce. La pluralità della luce, quando riguarda gli esseri umani, quello che riguarda la luce per gli esseri umani è l'anima. Significa ba qua, significa anima. Anima. Allora, abbiamo qua R. R abbiamo già parlato, l'altro video. R qua che cosa significa? Abbiamo qua, dopo R c'è un vocale, ma è nascosto, in modalità nascosto, il vocale che è qua. Allora, che cosa significa? Significa che R così si può essere anche, mettiamo un vocale, R così significa re per esempio, mettiamo un vocale, diventa re. Oh, la parola re, noi sappiamo che la parola re significa la vita. La parola re significa la vita. E poi abbiamo l'ultima parola, abbiamo ta. Allora, la parola ta è diminutivo, perché negli altri video che abbiamo fatto abbiamo spiegato bene la parola ta. La parola ta è diminutivo della parola che si dice tata. Tata che cosa significa? Tata significa padre. Ta è diminutivo della parola tata, significa padre. Abbiamo visto, per questo motivo, analizzando tutte queste parole qua, luce, anima, la vita, padre, per questo abbiamo trovato la parola libertà, significa l'anima è la luce della vita del padre. Abbiamo visto. Analizzando tutte le parole che sono uscite dalla parola libertà, ci ha dato la definizione che no, l'anima è la luce della vita del Padre. Colui che ha questa luce del Padre dentro di sé è libero. Cari amici, questa è solo le parole della conoscenza, qua non è la religione, qua si parla di questione della conoscenza, perché tanti popoli stanno morendo a causa non della fede, ma a causa della mancanza della conoscenza. Per questo del nostro canale, scusatemi, per questo del nostro canale noi veniamo qua per dare alle persone l'idea come ragionare, come interpretare le parole. Per questo abbiamo fatto questo video. Oggi abbiamo parlato di due parole. La parola credere, che significa dare il cuore. Allora, perché dare il cuore? Quando si dice no di credere a Dio, significa soltanto di dare il cuore a Dio. Oh, il cuore, dentro il cuore che c'è l'anima, dentro il cuore che c'è la casa di Dio. Allora, qua abbiamo parlato di cuore. Oh, la parola cuore che noi vediamo qua, ora devo cancellare per spiegare quelle cose abbiamo parlato l'altra volta, della parola cuore, perché le idee arrivano sempre. Allora, cancelliamo.
Allora, l'altra volta abbiamo parlato della parola croce. Abbiamo detto che no, croce, che la parola croce significa anche il cuore. Ora voglio farvi vedere le parole che escono dentro la parola croce. Abbiamo qua il cuore. Dentro la parola croce esce la parola cuore. Non solo cuore che esce qua, c'è anche l'altra parola che esce qua, è la parola rocce. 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 Allora, quando noi vediamo qua la parola rocce, qua che cosa significa? La parola rocce è come la rocca. La rocca. Rocce significa rocca. Rocca. Allora, io vi do tutti i significati che hanno lo stesso, le parole che hanno lo stesso senso che il cuore con la rocca. E dentro questa parola qua, croce, esce la parola che noi diciamo Pietro. La parola Pietro significa sempre lo stesso significato del cuore. Dentro questa parola croce che esce qua, la parola chiesa. Chiesa. Dentro questa qua ci sono tante parole, anche la parola montagna è sempre come il cuore, esce qua sempre la parola montagna. Allora, se noi diciamo per esempio la parola Pietro, Cristo vedendo Pietro ha detto tu sei Pietro, dentro questa pietra costruirò la mia chiesa. Significa che Cristo parlava sempre le stesse cose, significa che dentro i cuori degli uomini che lui costruirà la sua chiesa, perché la parola chiesa significa il cuore, cari amici. La vera chiesa di Cristo deve essere costruita dentro il cuore degli uomini, non un edificio, perché la Bibbia dice anche che Dio non abita nell'edificio fatto con le mani umane. Oh, Dio dove abita? Dio abita nel cuore. Oh, il cuore è quella lì, è la chiesa. Abbiamo visto, cari amici, le parole sono fatte, gli antenati erano molto saggi creando le parole, poi nascondevano tanti segreti, ma sono i popoli di oggi che non sanno bene distinguere. Ma per fortuna, questo secolo che noi siamo, abbiamo già iniziato il tempo della luce, il tempo dell'Apocalisse e il tempo della rivelazione. Per rivelare, Dio sta rivelando al suo popolo le cose nuove, le cose che erano nascoste negli occhi, ma ora Dio sta facendo rivelare, a vedere al suo popolo. Per questo noi stiamo parlando, abbiamo spiegato tutte queste parole per farvi capire come sono fatte le parole, cari amici. Abbiamo visto la parola chiesa qua. Allora io ora voglio per spiegare questa parola chiesa, per capire bene, chiesa. Allora, ogni parola che noi vediamo ha dei principi. Qua dentro la parola chiesa, qua ci sono che due principi. Il principio del fuoco e il principio di interiorità. Qua abbiamo chi è. Chi è indica il principio del fuoco, della luce. Fuoco o il principio della luce. Allora abbiamo qua Za indica il principio di interiorità. Questa Za, perché qua noi pronunciamo chiesa. Quello che io voglio attirare la vostra attenzione è di mettere l'attenzione non sulla scrittura, il modo che si scrive, ma il modo che si pronuncia. È di là che c'è la forza, l'energia di una parola, non è nella scrittura. Perché qua sulla terra tante persone fanno l'errore di seguire come il modo che si scrive, non è quella lì che si deve mettere l'importanza. Quando noi pronunciamo chiesa, alla fine noi diciamo Za. Za qua che cosa significa? È il principio di interiorità. Principio di interiorità. Allora, nel principio di interiorità, Za qua indica qual è la cosa di dentro.
Abbiamo visto chiesa, indica qualcosa di dentro. Che cosa è di dentro? È questo fuoco interiore, la luce. Significa che dentro il cuore che c'è questa luce che la parola chiesa indica, il Za qua indica. Vi do per esempio un esempio di questa parola di Za. Abbiamo qua la parola per esempio casa. Casa. Hanno quasi lo stesso principio. Anche qua abbiamo Za, indica qualcosa di interiore. Che cosa di interiore? Ka è cosa è? Ka è la luce. Entri nella tua casa, significa entri nel tuo cuore. Abbiamo visto, cari ragazzi, oggi limitiamoci qua, per non andare veloce. Prossimamente continueremo sempre a parlare delle parole della conoscenza, per dare la conoscenza, la vita a tutti coloro che vogliono avere questa conoscenza, perché è la conoscenza che salva. Arrivederci cari amici.